ZOMARIN, il parco divertimenti di Roma. Leoni marini, foche, aquile e pappagalli. E lo spettacolo dei delfini tra i più belli al mondo. E non finisce qui. Piscine, acquapark, montagne russe e le nuove avventure di Peter Pan. Non perdere l'offerta dell'estate. Due giorni al parco più hotel a partire da 39 euro. Solo su ZOMARIN.it ZOMARIN, divertirsi conviene. ZOMARIN, divertirsi conviene.